bene ragazzi, benvenuti in questo nuovo vlog, oggi stiamo andando a Ivar e Cascatelle siamo con Andrea, Luca, Ale, Giulia, Roberto che è dietro e niente, adesso stiamo andando iscrivetevi al canale, lasciate like e bella, commenti a caldo Andrea, commenti a caldo Ale, commenti a caldo mi stavo per investire, è più croccante Cascatelle e Igor di tivoline, questo è un dissing, commenti a caldo, commenti a caldo, commenti a caldo Giulia, ok, bene, tutte le cariche per oggi, è goliardico, bisogna, cosa deve fare, Giulia, cosa deve fare, Giulia è stata nice, sì, ma voi che stai guardando questo video, cosa deve fare, Giulia, mettete like, seguite per la campanella, la pubblicità su Instagram e il video del video Marco, paleno, ci sorride di lassù e beh niente, questa è la situa ahahahahah quasi fa impenare, fate sgravare che non sa far tipo, qui qua, ecco gli e niente, amoli se così, se così, la va così, ah oggi ne tocca stare anche questi qua ecco la Giulia in carinata aaaah aaaaaah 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 teh bocca ciao fui Waii! Sì a! Purco calo! Ahi sì, vai! Urco! Sì, sì Ah, i rapporti Burma Sì, sì Oh no Gourmet Hai cos'è la tena sporca Oh no Oh no No, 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 no. Oh! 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 Vabbè, fratellini, io l'ho vista brutta. Eh, ma non so come l'ho girata l'ultimo. Oh! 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 Bene ragazzuoli, ora siamo con la Lepi 19, andate a seguire su Instagram dai, ora stiamo ritornando su dove andrà via la tenuta e noi ci faremo una ricascatelle, ora sta pioviginando. Bene ragazzi, ora siamo arrivati allo start line di Cascatelle, alla partenza, qua c'è Duca, Ari è andato via che deve andare a casa, ci sono gli altri a Borgo, ora ci faremo questa e li raggiungeremo, dopo faremo qualche cazzata in street, vedremo, vediamo lì. Ok. Ah che schifo il fango. Oh questo? stai stai no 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 hai fra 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 bello questo freno di me la bella cazzo cambio bello bello ma donna dai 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 Grazie a tutti